In questo modulo riprendiamo un concetto che abbiamo già introdotto nella prima puntata, nel primo modulo, cioè quello della diversità. Quello che dobbiamo provare a fare ora è arrivare a definire meglio la diversità, a capire quanta diversità ci sia anche laddove non sembra esserci diversità, a divenire quindi consapevoli della diversità di cui tutti siamo portatori, non solo chi è evidentemente diverso perché ha un colore di pelle diverso, e poi arrivare a definire e a incorporare nella nostra visione del mondo la sensibilità alla diversità. La sensibilità alla diversità, cioè essere sensibili nel senso di saperla riconoscere anche quando non è così evidente, saperla apprezzare, quindi riconoscere e dare il giusto valore alla diversità e comportarci in modo da valorizzarla o comunque rispettarla, perlomeno non danneggiare o fare del male a chi è portatore di una diversità, anche quando non la comprendiamo, perché non è sempre facile comprenderla nel senso di apprezzarla e dare il valore che noi diamo a altri tipi di caratteristiche, ma dobbiamo essere capaci comunque di rispettarla. Allora, la diversità abbiamo già detto che è un concetto non facile da definire, perché implica il riferimento a una norma, a uno standard, che non sempre è chiaro e poi non sappiamo chi lo definisce. Di solito lo definisce la maggioranza delle persone oppure si definisce da solo. Non è una cosa molto facile da capire. La diversità, abbiamo anche già accennato a questa cosa, è molto maggiore nella nostra società rispetto a quella di prima, perché le persone si muovevano molto di meno o era una cosa rara e invece adesso siamo pieni di diversità ed è per questo che è importante abituarsi a vederla, a comprenderla e a rispettarla, come abbiamo già detto. Proviamo a fare un censimento delle diversità che conosciamo. Ecco, abbiamo per questo una tabella che ci aiuta a vedere quali sono quelle principali, ma possiamo vedere anche altre che non ci vengono subito in mente. Alcune di queste le avevamo già nominate. Per esempio c'è la diversità che noi vediamo nel corpo e può essere quindi quella dell'altezza. Quante volte una persona bassa, per esempio, è oggetto di discriminazione perché è un tappo. Anche la diversità di altezza quindi può essere oggetto di stereotipi negativi. La struttura corporea. Le persone troppo grasse di solito non sono ben viste dalla società. C'è un tipo di diversità nella grassezza che non ci piace. Colore della pelle è la prima cosa che ci viene in mente, ma anche la bellezza contro la bruttezza. Sì, anche questo può essere oggetto di diversità negativa. C'è poi la diversità religiosa, ma non tanto come religione in sé, ma come abitudini e comportamenti che noi attribuiamo alla religione. Molto spesso ci sono comportamenti stigmatizzati nelle comunità islamiche che noi attribuiamo direttamente alla religione, mentre invece sono frutto di culture locali, non di tipo religioso. Ci sono poi, per esempio, diversità ovviamente culturali, Oriente contro Occidente, Sud contro Nord, e diversità legate al sesso e al genere. Anche questo avevamo già provato a descriverlo. Si parla addirittura in questo periodo di identità binaria versus contro identità non binaria. Binaria è quella fatta da maschio, femmina, alla quale siamo abituati, ma se ci fate caso anche ultimamente nei questionari che ci vengono posti ci si chiede di dire se siamo maschi, femmine, oppure preferisco non dirlo, oppure altro. E quindi ultimamente si è affermata l'attenzione, la sensibilità alla diversità, per cui ci sono persone che preferiscono non identificarsi in uno dei due sessi e se siamo sensibili dobbiamo essere capaci di rispettare questa scelta. Anche questa è una cosa recente. Quindi vuol dire che la diversità in questo campo si è ampliata. Sembrerebbe strano, visto che siamo abituati alla diversità biologica, ma non è l'unica che esiste.
Siete quindi per esempio d'accordo con questo tipo di tabella? Ci sono diversità che avreste escluso o incluso? Alcune che colpiscono in maniera personale oppure persone che sono vicine a voi, alcune che vi danno fastidio? Nella prossima tabella dobbiamo pensare alle diversità di cui noi stessi siamo portatori, a quelle che noi possiamo identificare nel nostro ambiente di lavoro, nel nostro ambiente familiare e quelle che invece incontriamo al lavoro. Adesso abbiamo un po' qualche idea più ampia di cosa vuol dire essere diversi, possiamo cercare di capire quelle che ci riguardano, quelle che riguardano la nostra cerchia e quelle che invece riguardano la nostra sfera lavorativa. Guardiamo questa foto. Vi ricorda qualcosa? C'è stata una polemica ultimamente su questa cosa, su questo fenomeno. Inginocchiarsi, non inginocchiarsi agli europei? Conoscete questo movimento, il Black Lives Matter? E quello che invece si chiama Me Too, quello che si chiama genericamente Pride? Adesso abbiamo un video che ci parla di diversità legata al sesso e al genere e all'orientamento sessuale, al cosiddetto movimento LGBT e all'attivismo sociale. Questo video è di una studentessa spagnola. Lì, diciamo, la lotta per la valorizzazione della diversità di genere e di orientamento sessuale è più forte che in Italia. Vediamo cosa ci dice. El activismo LGTB es más importante hoy que nunca porque se está sucediendo una cantidad de retrocesos a nivel de derechos LGTB a nivel internacional increíble. Tenemos el caso más reciente de Hungría, que nos lleva no solamente a la sociedad húngara, sino a la sociedad europea, ya que hay otros líderes políticos que piensan igual que el señor Orbán y que no dudan en manifestarlo. Se piensan que ser del colectivo LGTB al final es una ideología política, lo cual es un error. Se piensan que es un tipo de enfermedad, lo cual es todavía mayor error. Y eso lo único que hace es despertar mentiras y despertar mucha crispación y odio hacia los que somos miembros del colectivo LGTB, porque lo único que se hace es malinterpretar y cuestionarnos, y todo eso lo único que lleva es al odio y no es nada bueno. A ninguna persona heterosexual le han pegado por la calle por ser heterosexual, o le han negado un puesto de trabajo, o le han acusado de unas barbaridades como es de pedofilia o zoofilia por ser heterosexual. No se han tenido que ver en la calle rechazados por su propia familia por ser heterosexuales, ni han tenido que renunciar a su fe por ser heterosexuales. Simplemente se ha estipulado que la heterosexualidad es lo normal y es un gran error. Lo que es antinatura es ser homófobo y no ser LGTB o heterosexual. Eso es lo natural. Lo natural es la diversidad y no que solamente haya una sola cosa. Esto es así que en el ámbito deportivo los jugadores y jugadoras que pertenecen al colectivo LGTB no pueden salir del armario libremente porque serían despedidos ipso facto, y tenemos ahí la reacción de la UEFA, que se negó en el partido de Hungría-Alemania a que Alemania pues pusiera la bandera arcoiris en el estadio de Múnich. Eso quiere decir que la UEFA como institución es una institución homófoba y que es una institución que se alimenta sobre todo pues de la política, lo cual es muy triste, ya que debería de ser una institución meramente deportiva. La visibilidad del colectivo LGTB se ve muy relegada a segundos puestos, ya que prácticamente son muy pocas las instituciones políticas que nos amparan, y cada vez más son las agresiones que se da a gente del colectivo LGTB. Por lo tanto, sí, es más importante hoy che nunca mentalizzarnos de che lo normal es la diversidad y lo antinatural es la homofobia. Chiudiamo la riflessione sulla diversità parlando sulla diversità linguistica, cioè su come si può parlare della diversità. Vi sarà certamente capitato di leggere post o articoli di giornale dove compaiono degli strani asterischi alla fine delle parole. Per esempio, invece di cari tutti o anche di cari amici, amiche, colleghi e colleghe, cari tut.
La stessa cosa avviene quando si parla, per esempio, al femminile di ministro, la ministra, la sindaca, e tutto il dibattito che c'è stato e continua ad esserci sull'opportunità di usare appunto il femminile anche per parole usate finora solo al maschile. L'attenzione linguistica non è certo l'unica soluzione, ma è la traccia di una forte sensibilità alla diversità, che è quello che dobbiamo cercare di fare. L'uso di alcuni termini in senso dispregiativo, come quelli che vedete sulla slide, è ovviamente al centro di questo dibattito. Non è la sostanza, ma la forma comunque è importante e molte persone possono, e anzi è normale che si sentano discriminate e comunque offese quando si sentono chiamare in un certo modo, perché una definizione può essere portatrice di valori negativi. La sensibilità alla diversità non è una cosa che dobbiamo dare per scontato, è infatti al centro di numerose battaglie, di numerosi movimenti che lottano per il riconoscimento della loro diversità, come ci ha spiegato per esempio Silvia nel video che abbiamo visto prima. La diversità per i diritti delle persone diverse, per i diritti di tutti in effetti, perché abbiamo visto che tutti siamo portatori di diversità, ma alcune diversità sono ancora molto difficili da accettare. Chiudiamo con questa slide che contiene, diciamo, un'affermazione interessante. Per questo avere più diritti per tutti non significa che qualcuno ha meno diritti, perché i diritti non sono una torta per cui a un certo punto finisce. Sono una cosa che più ce n'è, meglio è.